Peppe Caruffo ci racconterà la poesia Lingua e dialetto di Ignazio Buttita. Peppe! Allora, Buttita con due T, anzi quattro T addirittura. Chi conosce? Chi di voi conosce Buttita? Alzi la mano. Noi, perché è stato il nostro ospite. Tantissimo. Allora, noi no. Dopo la seconda guerra mondiale, negli anni successivi, in Sicilia, la mafia ammazza 28 sindacalisti, giovani. Uno dei loro torti insegnavano a leggere e a scrivere ai contadini. La cultura è un bene che, diviso fra tanti, aumenta. Pensate qual è stato il prezzo da pagare. Ignazio Buttita scrive, per commemorare uno di questi eroi, il lamento per la morte di Turino Carnevale, messo poi in musica da Ciccio Busacca, il famoso cantastorico. Buttita ha pubblicato per in Italia per i tipi di Feltrinelli ed è stato tradotto in diversi paesi del mondo. Buttita è uno dei più grandi della seconda metà del secolo scorso, a livello degli Sciascia, dei Bufalino, dei Consolo, dei Guttuso. La poesia che vi presento oggi si chiama Lingua e dialetto e la tesi è molto semplice. Il dialetto, soppiantato poco a poco dalla lingua italiana, è una perdita enorme. Quindi noi andremo a esaminare non la cultura che dà ricchezza, ma la cultura che priva di ricchezza. La poesia è lingua e dialetto. Il poeta dice che un popolo è povero e servo non quando gli tolgono il lavoro, quando lo mettono in catena, quando gli tappano la bocca. È povero e servo quando gli rubano la lingua adottata dai padri. È povero e servo quando le parole non generano parole e si cannibalizzano. Il poeta dice, in dubbio ora me ne accorgo adesso, mentre accorda la chitarra del dialetto che perde una corda al giorno. Mentre cerca di ricucire la tela del dialetto tarmata, quella tessuta dagli avi, con le parole del nostro dialetto siciliano. Che cos'è la lingua italiana per il poeta? È una madre, è una matrigna, una madre putativa che lo allatta con le mammelle asciutte e lo chiama figlio per scherno. La madre del poeta del dialetto, con le mammelle gonfie. Tutti si sono abbeverati, ma ce l'hanno rubata. Che cosa rimane di questa madre? Rimane il suono, la nota bassa del suono e della mente. Un breve lessico prima di cominciare. Travaglio ovviamente significa lavoro. Attuppati ciarucca, tapparci la bocca. Tila camoluta, tela tarmata. Andiamo avanti, poi cos'altro c'è? Una tugnora, me ne accorgo adesso. E via via, fino alla fine. Nota bassa significa nota bassa. Un popolo, mettete una catena, spugnatelo, attuppate ciarucca, e ancora libero. Levateci un tavaglio, a tavola, d'unni mangia, un letto, d'unni dormi, e ancora ricco. Un popolo diventa povero e servo quando ci rubano la lingua adottata di pace, e perso per sempre. Diventa povero e servo quando i parole, un figlio di parole, e si mangiano tra inti. Una dugnora, mentre accorda che tazza di un dialetto che perde una corda un giorno, mentre al ripenso guardi la camomilla che tessera lo sciame con l'ana di pecore siciliana. È sogno povero. Hai i denari e non ne posso spendere. I gioielli e non ne posso regalare. Un canto dalla argia con l'ali tagliate. Un povero che allatta anche le minisippe della madre putativa che lo chiama figlio Pinciuria. Mi va via mamma, ne ha rubato
a via Emilia Fontana dei Latti e ci vibbero tutti. Ora ci sputano. Il resto a voce d'Ida, a cadenza, a nota bassa du suono e du lamento. Chissi, non è buona roba. Il resto la somiglianza, la natura, i gesti, i lampi dall'occhio. Chissi, non è buona roba. Non ne vogliono rubare, ma restiamo poveri e orfani. Ustis.